tu sai cos'è la solitudine non è una parola astratta è acqua salata che si scioglie nell'anima ferita fuoco che brucia nelle vene è mare che riflette il cielo oscuro è un albero potato che non dona riparo è una cagna a cui hanno ucciso un figlio è un fiume che investe i sassi i più grandi e li scalfisce è un rovo pieno di spine è un covo di serpenti è un veleno che uccide piano piano è un vento che spegne l'ultimo fiammifero è vedere il nulla dentro nessuna mano a cui aggrapparsi nessuna mano tesa nessuna mano aperta solo i propri pugni chiusi allora dimmi conosci tu la solitudine non è un banchetto a cui convenire non c'è dio non c'è pane non c'è vino solo briciole sul pavimento è uno stato di non grazia nel quale non c'è posto per nessuno neanche per dio perché non potrà mangiare